miei due adorati. Uno è mio fratello e uno è mio cognato, vabbè. Allora, oggi ho deciso di fare il video degli snack, che proviamo e diamo il voto. Quindi cominciamo subito. Decidi tu quale vuoi prendere? Tu che? Tu quale vuoi prendere? Dai. Proviamo questo qui, che si chiama Kinder Cereale. Vabbè, tutti quanti sapete cos'è? Almeno quasi tutti quanti. Vabbè, non so tutti quanti se lo sapete che cosa, però comunque dobbiamo provarle tutte. Beh, mia sorella pure da piccola comunque, perché voleva fare il video insieme a noi. Comunque questo qui, quindi lo proviamo un pezzo per uno, no? Prima io, perché io l'ho scelto. Prima io, grazie. Allora, un pezzo per uno, guarda. Tu questo qua io no. Devi dare il voto poi. In realtà. Devi dare il voto, quanto dai? Molto buono, quanto dai tu? 10. Tu? 9. Io 7,5. Tu? 4. Da 4 ragazzi, per lui che è il tuo preferito, guarda. Allora, poi, 10. allora, poi decido io. Questo qui. Se questo qui si chiama Rice Snake, non so. Come si legge? Questo non è conosciuto da tutti, però è buono. Non so, ma non so se mi piace ragazzi, però non l'ho mai provato. Guarda che bello con la Io sì. maschera. Io mai. Fatti vedere, Fra. Vieni più di qua. Però non ti metto davanti. Questo qui. Allora se ti piace poi lo lascio tutto a te. E te aiuti me? Lo mangiate insieme. Ce lo dividiamo un po'. Questo qui. Allora. Ora. Io do 6,5, tu? 8. Tu? 90. Ah, non mi hai fatto provare a mettere la Greta. Vai. Tu quanto dai? Io 90. Quanto? Da 4. Sempre 4. È innamorata con il 4, mia sorella. Vabbè. Come potete vedere, ho cambiato di nuovo postazione. Il mio preferito è di Peppa. Poi decide Greta, quale vuoi assaggiare? No, questi qua li abbiamo già assaggiati. Quelli. Questo? Questo qui, non so se voi lo conoscete, No, perché qua è impossibile, perché qua a crotone li vendono. Cereali. Vero. Cereali. Sono dei cereali, che si chiama Viva, non so. Va. Sono al cacao, quindi. Al cioccolato anche. Scusa. Quindi, oddio, si è aperto tutto. Questi sono buoni. Ah, Sono quadrati. prendi. Prendi tu. Vieni qua. Fatti vedere tutti quanti. Però non vedete addosso. Allora, io do, questo qui do 8 ragazzi, sono buonissimi, guardate. Tu? 9. Ma tu? 7,5. No. Fino a 10 Da 1 a 10. 10,5. 10,5. Tu? Vabbè. Dai 5, sta alzando. Oh. Poi Che bello la mia cognatina. poi continuiamo che con sono? questo qui che è una semplice merendina. Guardate così. Lo sanno tutti come si chiama? Si chiama bomboloni, vero? Noi chiamiamo bombe. Che carino. Che schifo. Vai, lo assaggiamo un pezzo per uno, va? Tu? No, Io? Appena. a me non mi piace. E però lo devi assaggiare a forza. Non mi piace, no. Mia sorella lo vuole assaggiare. Io continuo. Ah, quanto cazzo è morbido. Ora non ti dici caso. Quanto gli dai? 7. Quanto te lo tutto? Tu non lo vuoi che? Quanto dai? 0. Non gli piace. Io ho 7 ragazzi. Tu non l'hai neanche assaggiato, dai, smettila. Buono.
Poi questi qua li ho già aperti. Fonzi. Non sono. Spero non finale, guarda. Non sono comunali, che sono uguali agli altri. C'è pure il prezzo, 50 centesimi. Vabbè, questi qua li vendono sotto casa mia e si chiamano Picul, vabbè, non so. Vabbè, comunque. Vaffanculo in mano. Ragazzi, non credete, mi fa ridere dalle risate, vabbè. Allora? Aspetta, fatti vedere. Non vuoi farlo più? Sei tu che mi stai facendo infastidire. Allora, quanto dai tu? 7,5. Io do 8, tu? 1,5. Tu? 5, sempre 5. Ah no, volevo dire 10. Da 10, vabbè. Sono rimasti questi, i Volsis. Vabbè. Aspetta, prendiamo i miei. Da prendere i suoi, ragazzi. Aspettate. Vabbè, comunque. Ragazzi, noi stiamo mangiando ancora, come potete. Sono molto buoni questi qua. Assaggiateli. Venite qua a Crotone e comprateli. Assaggiate. Eccomi. Ecco qua, i Fonsis, che questi qua sono di mia sorella, quindi si aveva gridato. Perché non li vuoi Questi qua li conoscono tutti quanti, cosa sono? Fonzis. Perché non li voglio condividere? Facci vedere quando mangi. Poi io. Tu? Ah, poi io ne posso prendere un pugno. Tu? Bravo, Checco. Allora, io do. Questo qua do 10. Davide? 8,5. 8,5. Tu? Centro. Non fa niente. Tu quanto dai? 5. Ma questa ragazza, guarda. Allora, Vabbè. questo qui era il mio video. Spero che vi sia piaciuto, ragazzi. Ho fatto un No, video che delle video. snack. Non so che è stato il mio video con tutti quanti noi. Spero che vi sia piaciuto, ragazzi. Salutate. Ciao!